Lega ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, bentornati signori iscritti. Oggi sono tornato un nuovo video diverso. Oggi sono qui per raccontarvi la mia esperienza, quello che è stato per me il WonderCon. Era la prima volta che ci andavo, diciamo, è stata la scorsa edizione, quella 2015 non sono andato quest'anno, anche perché non ero a conoscenza di questa fiera. Quest'anno sono potuto andare, dovevo andare più domenica, però sono andato sabato, ma vabbè. Allora, lasciamo il fatto. Allora, iniziamo con parlare di questa esperienza. Sono partito da Valletta, che è la mia città, quasi circa erano le 8. Dopo che sono partito per le 8, sono arrivato circa alle 9:10. Comunque proprio ho preso il pullman dalla stazione centrale, ci ha portato alla Fede Levante. Ovviamente non ero da solo, ero con un mio amico e poi mi ha raggiunto un altro che adesso non ho né clip con questo qui eccetera, no, ho solamente una clip, però non si vede quando stiamo tornando dal treno. Comunque siamo giunti alle 9:30, prima solo io e questo mio amico, poi una volta che siamo giunti alle 9:30 abbiamo aspettato io ho aspettato innanzitutto per gli accrediti, per la scritta accrediti omaggio, e stavo facendo appunto la fila che non era assai, era proprio giusto 3, 4, 5 con le persone lì. All'inizio hanno iniziato ad aprire tutte le casse per chi aveva il foglio o per chi doveva comprare il biglietto. Cosa avevo fatto? Vabbè, ho venuto che ho visto a dire perché ho fatto gli accrediti, perché ormai già l'avete saputo, e lo voglio scocciare che alla fine non ero presente né io e un altro ragazzo, che tra l'altro questo ragazzo era di Bari, però non so che fine ha fatto poi, se è entrato. Comunque, dopo aver saputo questo, che ho aspettato diciamo 5 minuti, mi hanno detto di no, quindi ho dovuto rifare una fila per pagare veloce il biglietto, e dopo un quarto d'ora, circa 20 minuti, sono entrato in fiera. Quindi ci ho dovuto attendere un pochettino, non ha molto, però in effetti ci spicciavamo subito. Si vedeva come, non ho una ripresa, però magari dopo vedo se vi lascio qualche foto presa da qualche altra parte, o proprio dalla pagina del WonderCon, non lo so, forse dopo vi lascio qualche foto. Comunque siamo giunti là dentro, abbiamo subito trovato avevo trovato subito Racket Clan, una cosa del genere. Scusate se la pronuncia la dico male, però quel gioco non lo conosco ancora, diciamo, per bene. Ho provato questo videogioco e ovviamente la lingua era impostata tutta in inglese. Una volta che ho provato questo videogioco, vabbè, sono andato a vedere il palco, ma non c'era ancora nessuno. Gli youtubers all'inizio non è che ho visto assai, perché ero ancora, diciamo, arrabbiato per questo fatto qui, quindi diciamo uscivo, entravo, alla fine ho pagato 7 euro il biglietto perché avevo già la prenotazione online. Vabbè, dopo aver detto questo è giunto un po' di tempo, mangiare, un po' sedere, arriviamo quindi verso le 3, quell'orario là, e dove cominciamo a vedere che c'era la Sabri Gamer. Vi dico lei perché io poi vi spiego ora come sono entrato. Allora, in poche parole, c'era la Sabri Gamer che stava facendo, diciamo, c'era quello del Tom Swadware, uno è Tom Swadware, perché Tom Swadware quest'anno non era presente fisicamente, non c'era uno stand, ma era giusto, mi sa che si chiama quello, Jackie Dale, lei è questo qui che diciamo era quello responsabile. No, poi c'era Blink e c'era Ulisse, se non lo conoscete, uno youtuber chiamato Ulisse 1996, vabbè, poi andate a cercare. Comunque, questo qui che era responsabile di Tom Swadware faceva entrare 3-4 gente alla volta per fare la foto con la Sabri Gamer. Fatto sta che io ho avuto l'enorme fortuna, tra virgolette proprio, così proprio tra virgolette proprio, trovo una ragazza che gli spiego un po' la situazione. Innanzitutto le dice che se faceva entrare me doveva fare entrare poi tutti, vabbè, se n'è andata, è andata a parlare, non so, io sono stato così un po' 5 minuti, dopodiché parla con il responsabile Tom Swadware e fa finire che io vado a finire dentro, però mi ha detto di fare un secondo. Fatto sta che o è stata lei, due cose sono, o è stata lei che mi ha fatto rimanere dentro perché ha capito la mia situazione, ha capito comunque che ero uno youtuber, perché sono uno youtuber, ho detto che ero uno youtuber, che non ho avuto prova a credo,
E poi vabbè, oppure non se n'è accorta. Vabbè, in alternativa comunque diciamo che sono stato fortunato, sono entrato senza pass, poi ovviamente erano le 4, dovevo fare salutare a Berico, a qualche mia compagna di classe, ma poi alla fine sono rimasto dentro, in poche parole. Forse vi lascio qualche clip, ma non sono sicuro, devo ancora vedere. Se vi lascio qualche clip che mentre sto parlando con Safari, Uman, non so come mo si pronuncia, comunque Uman Safari, come cavolo si pronuncia, vi lascio qualche, diciamo, ora vi lascio qualche clip perché poi la giornata è finita, io sono uscito, sono rimasto un po', se ne erano andati ormai tutti e io vabbè, poi me ne sono andato pure io a casa che erano intorno alle 8, alle 8:20 ho preso il treno, sono giù da Valletta per le 9:10 passate. Allora, ora vedo se vi lascio qualche clip perché signori comunque c'è stato un errore nel video, lo voglio adesso dire che c'è stato un errore nel video. Nel video c'era un errore, come avete visto, diceva sempre purtroppo. Allora questo è stato un errore di, diciamo, non mi ero accorto che i file, che il testo si era ricopiato più volte perché avevo tolto e rimesso, poi non so cosa è successo. Sarà stato sicuramente un errore di cantanza, vabbè. Comunque adesso vi lascio qualche clip che spiega, diciamo, un po' di cose. Raga, non ci devo manco credere, sono dietro al backstage del Wondercon. Non voglio dire quanto tempo ho dovuto aspettare, perché qua c'è ancora il coso di Tom Swan di Sappy Game. Siamo qui, sto giusto parlando. Vuoi fare un saluto al canale? Mi devo salutare a Nigga. Nigga. Ciao Nigga. Poi c'è... sì, vuoi salutare anche a te? Ciao. Ciao. Che naturale questa. Carnivale. Ciao, stiamo parlando di droga. Che devo fare? Niente, cosa vuoi salutare? Ciao, un saluto. A chi? Al mio canale. Ah, al tuo canale. Cioè, un saluto. Chi si iscrive? Porta brutta voce, questo io non so fare. Ma non c'è, è andato via il veicolo. È andato via. Ma non lo so se è andato via, adesso qua non c'è, ma chissà. Abbiamo una versione esclusiva di una Safari a mangiare. Vuoi impararlo? Tu sei Yum Safari. Sì, si pronuncia proprio così, Yum Safari. Iscriviti a Anted con Tommaso. Ah, c'è un canale pure tu? Sì, per quello che sei volta. Ti ho scritto, non so se ti ricordi. Hai scritto un commento sotto l'ultimo video di che sarò nel backstage e non vedevo l'ora di ascoltare. Ah, buono, allora sei te. Sì. Iscrivetevi.